5 4 3 2 1 vai 200 destra 5 in destra 4 per sinistra 4 in dosso in destra 4 subito tornante sinistro per accenno destro e subito sinistra 3 in destra 3 lunghe doppia per sinistra 4 per tornante destro no 50 destra 4 per ritarda sinistra 3 e chiude 3 e chiude per destra 3 in sinistra 3 apre in destra 3 per sinistra 3 20 ritarda destra 3 in sinistra 3 e subito tornante sinistro in destra 4 subito sinistra e destra 3 più per sinistra 4 per al dosso destra 4 in destra 4 30 restri sinistra 4 chiude 3 rosso 30 tornante destro chiude e stretto 30 destra 4 in destra 5 lungo 6 a destra e subito sinistra 3 in destra 4 in sinistra 4 in destra 4 meno in sinistra destra 3 e subito sinistra 3 meno in destra 4 lunga in sinistra 3 in destra 3 30 vista e alla bandella sinistra 3 in sinistra 3 lunga in destra 4 50 sinistra 3 e subito tornante sinistro stretto 100 destra 4 chiude 3 alle gomme 100 destra 4 chiude 3 alle gomme 50 destra 4 in sinistra 4 dire un po' di più le marce ritarda destra 3 meno e chiude 30 vista secondo me si sinistra 3 meno in destra 3 lunga cancello per sinistra 3 in destra 5 sconnesso in destra 5 in sinistra 5 30 e al palo sinistra 3 e subito tornante destro no per destra 4 in sinistra 4 in destra 5 in sinistra 4 per acciano destro dosso stai tutto destra e buttati a sinistra 100 e destra 3 più in sinistra 3 tieni e subito destra 3 gira gira 30 ritarda sinistra 3 apre per sinistra 4 20 destra 3 in sinistra 5 30 vai per ritarda sinistra 3 in destra 3 in destra 3 subito sinistra 3 subito sinistra 3 meno meno in destra 3 tieni in sinistra 4 apre 50 vai e destra 4 in sinistra 4 vai in destra 4 meno in sinistra 4 30 e al rosso sinistra 5 vai vai 100 al re in sinistra 3 30 sinistra 4 sinistra 4 in destra 4 in destra 4 30 e al rosso destra 4 200 sinistra 5 e subito sinistra 4 meno in sinistra 5 50 sconnesso e ai cespugli sinistra 5 per destra 4 per sinistra 4 più 300 vai stai a sinistra 4 in destra 4 in sinistra 4 e destra 3 per sinistra 3 in destra 4 subito sinistra 4 apre e al cartello sinistra 3 più 50 al cantiere stacca in destra 3 esce da tieni e subito sinistra 3 per destra 3 per destra 3 stacca in inversione destra destra 4 in sinistra 3 più apre 30 destra 4 per sinistra 3 in destra 3 tieni e subito sinistra 3 50 e alle bandelle destra 3 più per albini ritornante sinistro in destra 4 in destra 4 in sinistra 3 20 a vista albiri destra 3 in sinistra 3 tieni in destra 4 30 tornante destro per sinistra 5 subito sinistra 4 in sinistra 3 apre 20 destra 4 in sinistra 4 per destra 3 apre 30 destra 4 subito sinistra 3 2 tempi 2 tempi per destra 3 tieni blocca di meno 30 e destra 3 tieni subito in sinistra 2 chiude per destra 3 in sinistra 3 gira per alle gomme gialle destra 2 larga 30 e al rosso sinistra 3 gira chiude e scivola per destra 4 lunga in sinistra 4 apre per sinistra 3 per sinistra 4 in destra 3 più e apre per destra 3 tieni in rosso sinistra 3 gira 30 destra 4 100 a vista e a rail per destra 3 lunga gira e chiude gira e chiude in sinistra 4 in destra 5 in sinistra 4 chiude 3 su fine vai ora grazie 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 grazie